La mangio Fino a quando non la vincevo Se la vincevo andavo a fare tutto Ah ma però la mangio non so Mi rompono Oddio che culo Oddio che culo E quanti siamo? Due Io trovo questi pochi nemici Oh dove sono i nemici? Non li vedo Ora per rincorrerlo Nooo Questo davvero ci ha messo a camperare ad aspettarmi Perché ha visto dalla mappa che gli ero dietro No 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 ti prego No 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 Sì No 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 Perchè non gioco nulla Mi inviteranno? Ma perché è più frenetico? Ma perchè secondo me tu e Gibba non usate gli accessori per aumentare il danno Ah ok Madonna se si sente però la mancanza della mega assistita Dai me l'hanno scappato e me l'hanno fottuto Dai vaffanculo va Che mi cadesse un mattone sul piede guarda Sì Ma la cosa più fastidiosa è cerire uno e te l'ammazza quell'altro guarda E poi ci muori anche E allora si che ti incazzi E' entrato in pieno Questa Centro confermato Questo ha fatto tutto il giro Questo è un coglione Va bene Ehi Manso Eh vabbè Eh bravo Però uno di vita Prese Un coglione Un coglione Un coglione Un coglione Mi hanno... mi hanno shottato Madonna, ma l'ho sh... Chi è che... dai, questo è scappato Mi ha lasciato con uno di vita Un'altra volta ti sono lasciato con uno di vita Sì, sì No, no, eh, muovo il 10, porco chio Eh, sono morto Non mi scappi Eh... Adesso, adesso con il cecchino come fa Dai dai, mi ti marca da Google, vai Uno male, ma appena Walsh ha fatto il cecchino Dici? Vediamo Vai che sconfitto Eh vabbè Vediamo questi 12 Eh vabbè Ah, che cosa siamo? Ah, poi sono arrivato di razzonia Sì Però è bravo, cazzo Si muove bene Ancora con Revolter Ancora con Revolter Però si muoveva bene questo Grazie per il follow, Jackass Sì, stiamo con Revolter Fino a fine, sono sparati dentro la mira E li sh... Ah... Li faccio tanto Allora... Allora...